Arriva per la nuova Golf 7 la Blue Motion, sigla che contraddistingue la più ecologica delle versioni nella gamma Volkswagen. Gran parte del merito va attribuito al motore, un 4 cilindri TDI Common Rail 1.6 capace di sviluppare una potenza massima di 110 cavalli. Ma l'ottimo risultato in termini di consumi ed emissioni di CO2 non riguarda solo il motore, infatti tutta la Golf 7 Blue Motion è stata studiata per ridurre gli sprechi. Pesa 63 kg meno della Golf normale, cheppure pesa meno della serie precedente. L'auto inoltre monta di serie lo start and stop e pneumatici a bassa resistenza a rotolamento che funzioneranno con pressioni più alte del normale. I rapporti del cambio manuale 6 marce sono stati allungati e un ulteriore aiuto nella riduzione dei consumi viene anche dal recupero dell'energia cinetica in frenata e dall'aerodinamica particolarmente curata. Migliorie che non costano nulla sul piano delle prestazioni, visto che questa economica Golf Turbo Diesel passa comunque da 0 a 100 in poco più di 10 secondi, raggiungendo una velocità massima di 200 orari. La versione di serie sarà proposta negli allestimenti Trendline e Comfortline, con climatizzatore manuale, cerchi in lega da 15 o 16 pollici, specchietti retrovisori esterni elettrici, sedile guida regolabile in altezza, differenziale elettronico XDS e sistema di controllo della pressione degli pneumatici.